Buonasera dovrò venire, chi viene domani? Domani, domani i miei ampariari Chi viene domani? Non so Chi viene domani? Potremmo andare Viene solo Massimo Io devo andare alla torre Speriamo domani Sì, va bene, mi fido Mi fido Porta il tutto Anche se io forse sono in casa Ah, vai, vai, vai Ha? Ed Anche se io per la fine Si è fredase, è andata, è andataous Ci viene domani, tutte le cose Ave ciao Tablo Fai E infezine Voi Vs E infezine Y Buonasera E fiju Ruote Ol tampare Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.